Ciao a tutti, bentornati sul mio canale, io sono Rubina e oggi vi mostrerò una carrellata di oggetti insoliti che ho acquistato nelle ultime settimane. Chi mi conosce già e segue già il mio canale da un po' si sarà accorto che io non ho proprio uno stile convenzionale. Se pensate di essere arrivati nell'ennesimo canale di una youtuber super glamour, super fashion, tutta rosa, brillantini, farfallini e fiorellini, come ci siete arrivati qua? Io diciamo che sono diametralmente l'opposto. Generalmente vengo etichettata come goth, però in realtà io sono una persona molto eclettica, non ce la faccio ad essere solo in un modo, quindi amo tantissime altre cose, tra cui lo stile steampunk. D'altronde ho un enorme tatuaggio sulla schiena pieno di ingranaggi e mi affascina moltissimo la cultura celtica, cimbra, tutte queste cose qua. Quindi mettete tutte queste cose in un pentolone, mescolate e vengo fuori io. Questa era una dovuta premessa prima di iniziare a mostrarvi gli oggetti che ho comprato. Il primo l'ho acquistato a fine febbraio al Gotica, che è una fiera barra evento che hanno fatto in provincia di Treviso, e si tratta di questo orologio con 4 quadranti, 2 orologi grandi, un termometro e una bussola. In realtà non sono sicurissima che la bussola e il termometro funzionino, ma ha uno scopo puramente estetico, perché la mia idea era quella di creare un bracciale steampunk e poi integrarlo da qualche parte. Purtroppo i miei tentativi di creare questo bracciale per ora sono falliti, ma piano piano ci arriviamo e poi questo ne farà parte. Andiamo avanti di qualche settimana e arriviamo alla seconda metà di aprile, durante la quale ho partecipato al V-Comics, che è la fiera del fumetto che fanno a Vicenza. Lì, oltre ad aver acquistato queste splendide, meravigliose, fantasmagoriche lenti, di cui purtroppo non ricordo il nome del venditore, se dovessi mai recuperare il bigliettino da visita che mi ha lasciato, vi lascio il link nell'info box, ma non vi assicuro niente. Dicevo, oltre alle lenti ho comprato anche... tada! Beh, questo me ne sono innamorata a prima vista. È un calice, all'interno è di acciaio e all'esterno è composto da tutti questi teschi incastrati, anche qui sulla base, e poi lo stelo del calice è fatto di vertebre, come una spina dorsale. Io sono innamorata persa di questa cosa, so che magari a qualcuno può fare ribrezzo, però questo è il mio stile. Se non ricordo male l'ho pagato 18 euro e tra l'altro la settimana dopo l'ho trovato anche a Movieland, che è il cugino sfigato di Gardaland, che si trova vicino a Gardaland, nella bottega degli errori, e costava mi pare €1 in più, quindi prezzo simile se mai vi chiedeste dove poterlo acquistare. Movieland, dove appunto sono stata la settimana dopo ospite insieme all'associazione steampunk di cui faccio parte, che si chiama Steampunk Nord-Est, e saluto tutti i membri che stanno guardando questo video, dove ho acquistato questa piccola balestra. L'ho acquistata davanti alle biglietterie dove c'è il castello e c'è questo negozio tutto a tema medievale, dove però hanno anche cose di Harry Potter. Avevano anche le divise di Hogwarts, ma erano disponibili solo quelle di Grifondoro. Comunque questa è la balestra, l'ho già utilizzata un paio di volte e sono già riuscita a smontarla e perdere pezzi, però adesso dovrebbe essere integra. Non ho idea se sia funzionante o meno. Ho provato un po' a giocherellare con tutte queste cose, queste levette, ma non succede niente, quindi immagino che sia solo per bellezza, ma va benissimo così. Il mio personaggio aveva già una balestra steampunk più grande, però anche quella perdeva sempre pezzi, non la sopportavo più, e quindi quando ho visto questo ho detto forse è l'occasione buona per cambiarla. Poi non ricordo precisamente quando mi siano arrivati, però ho ordinato su AliExpress un sacchettino di ingranaggi bellissimi color rame invecchiato, e sono bellissimi perché, a parte essere costati veramente poco, perché penso di aver pagato 2 euro e qualcosa per tutti questi ingranaggi bellissimi, sono molto solidi, tutti diversi, adesso ve li faccio vedere, e di dimensioni diverse. Anche questi serviranno come decorazione per qualche accessorio del mio costume steampunk. Arriviamo poi all'ultima fiera a cui ho partecipato, che è stata la fiera europea nella mia città, che non capisco perché si chiama europea, visto che ci sono stand da tutto il mondo. Infatti le cose che vi farò vedere le ho acquistate da uno stand russo, lo stesso stand che qualche anno fa aveva il casco da palombaro, e io avrei dato un rene per prendere quel casco da palombaro. Purtroppo all'epoca non potevo permettermelo e non l'ho mai più trovato. Rimarrà uno dei più grandi rimpianti della mia vita. Quello che ho acquistato invece sono state queste due bussoline identiche,
Non so perché ne ho comprate due, penso che sia perché hanno fatto quel giochetto che se ne prendi una costa 3 euro ma se ne prendi due costano 5 e io ci casco sempre, quindi ne ho prese due uguali, però sicuramente un posto dove appiccicarle e infilarle nei miei accessori steampunk lo troverò. Poi ho comprato questi occhialoni, aspetta che adesso se me li metto mi rovino il trucco, da Aviatore, che ho pagato 15 euro e mi piace da morire il fatto che siano un po' rovinati, quindi sono le lenti un po' graffiate, i bordi un po' ossidati, la pelle qui dal colore un po' sbiadito. L'unica cosa che non mi piace sono queste fibbiette gialle, vedrò se posso fare qualcosa per cambiarle o per dipingerle perché non mi sembrano proprio a tema. E il pezzo grosso l'ho tenuto per la fine. Siete pronti? Tada! Una maschera antigas. Il tizio del banchetto mi ha detto che questa maschera è originale. Originale di cosa non lo so, penso intendesse della guerra fredda, più o meno quel periodo lì. Io ci credo ben poco visto che mi è costata solo 15 euro, ma non importa, come vi ho detto il loro valore è puramente estetico e sia questa che gli occhialoni da Aviatore in realtà sono più adatte a un outfit in stile diesel punk, che sarebbe più o meno la stessa cosa, però invece che ambientata a fine 800 ambientata tra le due guerre mondiali. Ma ci sta lo stesso perché tanto gli esploratori steampunk viaggiano nel tempo, quindi possono andare ovunque. Anche qui una delle cose che mi fa impazzire di più è il fatto che sia tutto arrugginito qua intorno, gli dà proprio un'aria antica. Non è realmente funzionante, quindi in caso di attacco da parte della Corea del Nord sarei comunque spacciata. Con questo ultimo tesoro termino il video, spero che sia stato qualcosa di interessante, di diverso dal solito. Grazie per essere arrivati fino alla fine e spero di vedervi nel prossimo video. Ciao!